Ciao a tutti ragazzi, avete visto questo video di Minecraft in compagnia di Giorgio e Bang Bello ragazzi Eh, se non sentite parlare Bang è perché non so perché non può parlare E quindi non parlerà No, no, non parlava con l'S7 Oddio, già sono venendo Quanto di green abbiamo in base Uccidiamolo Sta laggando Botticelli, sta laggando Eh, sì, infatti Attenti, attenti, attenti No, bisogna riuscire l'istante blu Cioè, green Ma io l'ho avuto un po' Merda, merda, merda Guiderissimo, guiderissimo Sono morto e non lo è stato Va bene, va bene Dio santo Oh, shit Green Ragazzi, voglio scusare un botto per il lag Ma non so se è di passo da me O anche dal server Perché per quello che ho capito pure a voi si sta laggando, giusto? Sì Appunto Ma è merda, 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 uccidiamolo, merda Quanto sono io? È un per cento Un per cento, non ci voglio credere Andiamo a distruggerlo instant Aspetta Tagli Se ne sono andati Oddio, sono due Ucciso No, sono caduto È mio il Wither È mio Dio santo Perfetto Ok, sono proprio morti, green No, ok Oh, ne ha appena sparato uno di tritaggio Oddio, stanno morendo da noi Eh, oddio, non può morire ora Non lo fate morire Sto arrivando E forse sto criando troppo in sto video Sì, sì, sì Quindi abbasserò il tonno della voce Oddio, 13% Abbasserò il tonno della voce, abbasserò Stiamo scherzando Stiamo scherzando, ditemelo Cioè Ci sta morendo il Wither L'ho detto, io sei per cento Cinque, quattro Sì, si cade da sola la vita Due Uno Boom Merdina Non me lo hit Con l'arco Dio santo L'avete visto? Cioè, l'avete visto? Poco fa non me lo hit Perché avete guardato quando ci stanno entrando i gialli? Quando io sto morendo? Aspettate il deathmatch Io sono con Bang Oh, fucking shit Io sono fuori Ok, vai, sono dentro Io sono con Giorgio Moriamo però Oddio Giorgio, giù, vai giù Dio santo Giallo sotto Giallo nazionale Oh, è passato Sì, sì, sì È passato Il pomodoro Oddio, è qua Oh, c'è il giallo C'è il giallo Mad Ah, volete chiudere? Siete qua davanti Per favore No, minchia Non lo voglio C'è un tizio da sopra Che ci continua a sparare in base È un green Oh, giallo Tua madre è gialletto Porco Già abbiamo giallo in base, Giorgio E io Lo so Io infatti Ho killato Ma Dio santo Giorgio è morto il Wither È morto il fattuto Wither Perché cazzo di fermo Vieni giù Giorgio, vieni giù Non devi più guardare È morto Non abbiamo il 14% Red Mini Wither è stato ucciso E appunto Ora, ora Vabbè, scendiamo giù Scendiamo giù, raga Andiamocene giù Eccolo Uno sta venendo Perché se Loro si buttano i perpotanza Astro, non c'è andare Rimani qua Sì, sì, sì Mi butto Mi butto Aspettiamo il death Sto arrivando, Mad Esatto Compattiamoci Beh, vabbè Io chiudo Io faccio il chio di fila Io pure sono ancora di fila Sì Mettiamoci shift Mi insegno un trucco Per Perdo Io non so il tono Fermi Non fate niente Aspettate Io starei attento pure Alla dietro Che ci arrivano Non credo Oddio Ecco È caduto No, che dici Veramente No, chi è caduto Ho premuto Questa quattro è la posta di shift Mettiamo sto trucco È il trucco bello Mettici Vabbè andiamoci di prepotenza È più bello Giorgio per sbaglio non ho shiftato Oddio sono qua Di prepotenza Vai, sì Sono rimasti solo loro Ucciso L'altro Dio santo Oh no Non ci voglio Io credo Non l'avevo visto L'altro Red forever Red forever Red Oddio sta Sta laggando un botto Però Non me ne so laggando Ah io perché sto registrando Ah io vado sotto Anzi no Da dietro Merde Merde Sfruttano un bug Cioè Sfruttano Il posizionale Io sto ammazzando I gialli No You do it Avete abbardato col culo Avete abbardato Ha rotto Ha rotto Ha rotto Ha rotto Oh merda Oddio come fa questo Dittare così Stai su gente gialli L'altro Li stavo Qui è un craccello Oddio no Green in base È attenzionale Questo green Molto sexy Oddio abbiamo Un ciano Un'acqua Ecco Luca E' un'ora Dove sfruttano la panchina Mi aiutate Abbiamo Io sono qua ma Io muoio Oddio santo L'abbiamo perso Un per cento Ormai è finita Mettiamoci Sì sì Tutti sotto Stavolta shifterò Dove cazzo sei Angelo? Angelo non muori Oh eccolo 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 Dio santo C'è un verde Sotto Oddio santo No Angelo Rimani qui Dove vedi? Sta arrivando Ma se ci metterò a sparare Madonna Angelo Ti ho visto morto Ma ci allargassimo la stanza un minimo per respirare Così ci pariamo dei loro colpi Che tristezza Ma è che sta tristissima So ci tu Sì vabbè Qualcun altro magari Vabbè ragazzi Vi saluto da qui perché Boh non lo so il perché Spero il video vi sia piaciuto Se è così stato Lasciate un mi piace Condividete il video Iscrivetevi al canale di Bang Iscrivetevi pure al mio canale Alla che ci siate E tornate anche domani Per un nuovo video Ciao